posso credere. Tu sei il sangue di Drago. Secondo le leggende più antiche, che risalgono a quando esistevano ancora draghi a Skyrim, il sangue di Drago li uccideva e ne rubava il potere. È quello che hai fatto tu, non è così? Hai assorbito il potere del drago. Certo che ho ragione. Ora sei in grado di usare l'uro. Questo significa una cosa sola. Tu devi essere il sangue di Drago. Sangue di Drago? Cosa stai dicendo? Esatto. Mio nonno mi raccontava le leggende sul sangue di Drago. Fush! Nati con sangue di Drago nelle vene, come Tiber Septim in persona. Non ho mai sentito dire che Tiber Septim abbia ucciso dei draghi. Allora non c'erano draghi, stolto. Questa è la prima volta che si vedono da molto tempo. Fush! Le leggende sul sangue di Drago dicono che può uccidere i draghi e rubare i loro poteri. Sei tu. Cos'hai da dire, Ida? Sei rimasta stranamente silenziosa. Avanti, Iride. Dici, credi a queste voci sul sangue di Drago? Alcuni fra voi farebbero meglio a tenere la bocca chiusa, specie su faccende di cui non sapete nulla. Qui c'è un drago morto, e questa è una cosa che capisco bene. Ora sappiamo che si possono uccidere. Io però non ho bisogno di ricorrere al mito del sangue di... Mi basta un guerriero in grado di abbattere un drago. Tu non capiresti, Uscarro. Non sei qui. Ha evocato il tuo... Ho viaggiato ovunque a Tamriel. Ho visto molte cose bizzarre come questa. Consiglio a tutti voi di fare affidamento sulla forza del vostro drago. Quello che hai appena lanciato era un urlo. Sì, sei davvero un sangue di drago. Fush! Oh, sono dalla tua parte! Sono felice che tu sia dalla...